Nel lontano 2012 venni contattato da Fabrizio, il proprietario dell'agriturismo Lo Scoiattolo di Amatrice, il quale mi propose di prender parte al festo del pescatore della vita dell'aria aperta. Noi già lì accettavamo immediatamente l'offerta. Così il 10 giugno del 2012 iniziò questa splendida collaborazione tra Jolly Roger e Lo Scoiattolo di Amatrice. Organizzammo nella zona Mulino un percorso della durata di 45 minuti, dove un gruppo di 5 persone doveva superare delle prove di tiro statico e dinamico ed arrivare alla soluzione di un unico obiettivo, la disattivazione di un missile. Oltre a noi quel giorno erano presenti i Lenza Club di Amatrice, dove nella zona No Kill svolgevano dimostrazioni di pesca mosca no kill, costruzioni di esca artificiale, catfishing e catfishing e stand attrezzature. Nella zona pesca furono immessi 200 kg di trote e fu dato il via ad un'epica gara. Nella zona tiro con l'arco erano presenti gruppo arcieri piceni con prove di tiro e lezioni gratuite aperte a tutti e dimostrazioni di abilità con gli arcieri della Quintana. La parte più sfiziosa della manifestazione la si poteva trovare nell'area Resto Bar e Grill, dove si potevano gustare abbondanti piatti di matriciane e succulenti salcicce. L'intera manifestazione ebbe un successo mostruoso, basti pensare che solo da noi Jolly Roger vennero più di 100 partecipanti. 100 partecipanti. Così nel 2013 15 giugno erano presenti la scuola italiana di lancio di coltelli ed asce, gara di tiro trattori, gara maratona cavalli, gara di pesca alla trota, gara di cani da tartufo, dimostrazione di pesca no kill ed il giorno a seguire tiro con l'arco, lancio coltelli, soft air, escursioni mountain bike, gara enduro mountain bike, spettacolo falconeria e sculture con motosega. È inutile dire che anche questa seconda edizione fu un grande successo. La terza edizione quest'anno si svolgerà il 14 e il 15 giugno, sempre presso Lo Scoiattolo di Amatrice. Perciò tieni libero il 14 e il 15 giugno e vieni alla terza edizione della festa del pescatore della vita dell'aria aperta.